Quante risate ci facciamo? Guarda il signore, quante risate ci facciamo noi? Dichelo un po'? Due! Dai, fai una risata al signore, fai di ciao! Dili quanto mi diverto con mamma! Devi ridere, guarda che ti sta riprendendo! Ciao Mattia! Fai di ciao, fai di una risata! Dici come no! E Arianna, risata? Ciao, vai ciao! Saluta, ciao Arianna! Ciao! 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 Dai, dimmi qualcosa! Vedi, quanti risate ci facciamo? Come no? Dai! Che ti vergogni! Penso, fai!